Allora, buonasera, iniziamo con il 12° Taius. Come sapete, Taius Aperitivi con il giurista è un'iniziativa del Dipartimento di Scienze Giuridiche che si colloca nel progetto Didattica al Servizio del Territorio, un progetto che è finanziato con i fondi del piano strategico, quindi dobbiamo sempre ringraziare il nostro Ateneo che ci supporta anche economicamente. Questa sera abbiamo il piacere di avere qui con noi il professor Marco Boraccetti, che poi vi presenterò, e discuteremo di un tema abbastanza delicato del quale avete sentito parlare molto anche nei giorni scorsi. In verità noi lo tratteremo dal punto di vista giuridico, quindi cercheremo il più possibile di non dare alcun tipo di implicazione politica alla conversazione che faremo oggi con Marco Boraccetti. Ora, per prima cosa prima di tutto vorrei spiegare a Marco Boraccetti come si svolge, perché purtroppo Marco Boraccetti è spesso in viaggio, quindi non abbiamo avuto modo di illustrargli come si svolgerà questa serata, quindi lo rassicuriamo un pochino. Come sapete, il Taius prevede 3 fasi: una prima fase che è una vera e propria chiacchierata sul tema che abbiamo individuato come tema di attualità, in questo caso vulnerabili, invisibili, dimenticati, il lungo viaggio dei migranti. Dopodiché interromperemo. Avremo un'azienda agricola, vitivinicola in verità, che verrà a presentare i suoi prodotti, dopodiché faremo l'aperitivo tutti insieme fuori nella sala qui antistante, riprenderemo con una azione interrogatoria, ovvero sia saranno gli studenti, ma anche non solo gli studenti, anche dei migranti, a fare delle domande al nostro ospite, e poi chiuderemo con un gioco che serve un pochino a presentare il nostro ospite sotto il profilo personale. Ok? Questo è quello che ti aspetta, ma preparati. Adesso invece vorrei innanzitutto ringraziare prima di tutto Barbara Puschiasis, che non è presente perché è impegnatissima con tante attività, per aver fatto un po' da intermediario, per averci permesso di essere qui questa sera, perché non è stato facile trovare una sala, quindi la voglio ringraziare di cuore perché è veramente un'amica ed è sempre molto disponibile quando siamo in difficoltà. Poi vorrei ringraziare le 2 associazioni che ci hanno concesso il patrocinio. Una novità, in verità ospiti in arrivo, quindi chiamerei qui Alice Buosi, che rappresenta proprio questa Onlus e ci racconta un pochino anche che cosa fanno. Grazie. Buonasera a tutti, io innanzitutto vorrei ringraziare la professoressa Bolognini per l'organizzazione di questo evento. Siamo molto felici di poter dare il patrocinio a questo incontro, che appunto per noi risulta essere molto interessante, occupandoci di immigrazione da qualche anno ormai. E noi siamo nati, in realtà siamo un'associazione giovane, siamo un'associazione, un'organizzazione di volontariato, e siamo nati alla fine del 2014 nella città di Udine. Siamo nati in un periodo storico, diciamo, un po' particolare, nel senso che in quel periodo si sono visti i primi migranti arrivare da quella che poi è stata definita la rotta balcanica. Rotta balcanica che possiamo dire che si conclude fondamentalmente in questa regione, cioè una delle rotte, una delle zone d'arrivo della rotta balcanica è stata proprio il Friuli Venezia Giulia. In quel periodo appunto arrivavano questi uomini e nessuno sapeva cosa stava succedendo, e c'è stata una mobilitazione della società civile molto spontanea. Quindi inizialmente c'è stata una call per una raccolta appunto di vestiti e di tutti i primi beni di necessità. Veniva cucinata la cena perché appunto non esisteva ancora una mensa cittadina in grado di accogliere queste persone, e quindi diciamo che c'è stato questo primo inizio anche un po' burrascoso, perché comunque è molto complesso e difficile da comprendere. Poi ci siamo sentiti a un certo punto nella situazione di voler essere più strutturati e voler portare avanti delle attività che potessero anche in un qualche modo sensibilizzare la popolazione su questo tipo di tematiche, e quindi alla fine del 2014 è nata l'associazione Ospiti in Arrivo, Onlus, e da lì abbiamo cominciato a portare avanti molte altre attività, oltre appunto diciamo a una prima assistenza in questa fase in cui appunto l'accoglienza ancora non era completamente strutturata. Noi oggi siamo abituati a parlare di cassa, a parlare di SPRARE, a vedere appunto che ci sono dei centri di prima accoglienza, ma all'epoca le prime persone arrivate hanno dormito all'addiaccio e in qualsiasi posto loro trovassero. Successivamente abbiamo iniziato anche a organizzare dei corsi di italiano, perché ovviamente il primo strumento per poter includere queste persone e soprattutto per fare in modo che loro possano ambientarsi veramente e integrarsi è appunto conoscere la lingua del paese in cui si trovano. Inizialmente erano delle lezioni molto informali, svolte al parco, ma proprio all'aperto.
Ovviamente poi quando è arrivata la brutta stagione siamo riusciti a trovare una sistemazione e siamo stati ospitati da quel momento in poi, quindi parliamo della fine del 2015, dal Circolo Arcimis K, dove poi abbiamo stabilito la nostra sede e dove continuiamo a fare queste lezioni di italiano e dove è nata poi quella che noi abbiamo definito la Public Refugee School. Ovviamente c'è stata un'evoluzione e continua ad evolvere la situazione, perciò anche noi abbiamo modificato anche il nostro modo di vivere l'associazione e di agire come associazione. Nel periodo in cui c'erano moltissimi arrivi dalla rotta balcanica, si parla anche di 40 persone che arrivavano coi treni dall'Austria in orario serale, noi andavamo in stazione e davamo le prime informazioni. Non c'era nessuno che gli diceva cosa volesse dire fare una richiesta d'asilo, non sempre erano stati fermati dalla polizia di frontiera, quindi a volte proprio arrivavano senza avere nessun tipo di conoscenza su quello che gli aspettava e quindi davamo delle prime indicazioni. Successivamente la situazione è evoluta, nel senso che al momento ci sono i centri di accoglienza, cosa che appunto all'epoca era molto diverso, e nel nostro caso abbiamo cominciato intanto a lavorare di più su quella che è la sensibilizzazione sulla popolazione. Quindi ad esempio abbiamo fatto degli incontri nelle scuole con gli studenti e abbiamo anche organizzato degli eventi in collaborazione con altre associazioni per appunto cominciare anche a mostrare che tipo di culture stavano arrivando in questa regione, e nel nostro caso in questa regione, ma perché appunto viviamo il territorio e quindi ci basiamo di più su quello che succede qui. In realtà noi abbiamo anche fatto dei viaggi di monitoraggio, perché nel momento in cui questa rotta balcanica non si capiva cosa fosse, cosa stesse succedendo, abbiamo organizzato 3 viaggi sulla rotta, di cui uno peraltro con la carovana artistica, andando nel campo ai Domeni e facendo degli spettacoli di strada con i bambini e con le famiglie, insomma, e tutti i migranti che erano che erano accampati ai Domeni. E questo ci ha permesso anche di allacciare molte relazioni con altre associazioni, non solo in Italia ma anche in Europa. Tuttora abbiamo un magazzino dove noi raccogliamo materiale per le donazioni, grazie alle donazioni, e ci sono delle associazioni tedesche che ci supportano da almeno 2 anni e abbiamo queste continue collaborazioni, per cui anche con le altre associazioni di frontiera, parliamo della zona di Trento, diciamo, e Bolzano, quindi Antenne Migranti, o comunque pensiamo al Baobab Experience a Roma, abbiamo appunto allacciato dei contatti e riusciamo a collaborare e anche a darci delle informazioni qualora questo può essere utile sugli spostamenti anche dei richiedenti asilo stessi. Ovviamente, come dicevo prima, la nostra associazione evolve in base a come evolve la situazione dei migranti. Attualmente abbiamo deciso di istituire un nuovo sportello che chiamiamo SIL, sportello per informativo sul lavoro, perché una delle problematiche più grosse che hanno è nel momento in cui loro concludono i loro percorsi all'interno dei centri di accoglienza, hanno ovviamente difficoltà, nonostante i documenti, a trovare un lavoro. Esatto, e quindi li aiutiamo nella compilazione dei curriculum vitae o semplicemente in realtà una delle cose che stiamo cercando di organizzare adesso sono le simulazioni dei colloqui di lavoro, in modo tale da aiutarli appunto in questi inserimenti. E la scuola continua, ovviamente in modo un po' diverso, perché adesso gli studenti che frequentano la scuola frequentano già dei corsi di italiano con i centri di accoglienza, quindi spesso nel nostro caso diamo un supporto ad esempio a coloro che stanno facendo le scuole medie, quindi una sorta di aiuto sulle materie scolastiche. E continuiamo e vorremmo, diciamo, ampliare anche appunto la parte sulla sensibilizzazione, ritornando nelle scuole che abbiamo sospeso per un periodo, e quindi questo sarà, diciamo, una delle nostre attività. L'altra cosa su cui vorremmo lavorare, che ovviamente è un po' più complesso, è ridefinire una sorta di sportello legale, perché al momento, soprattutto dopo quelle che sono state le ultime, insomma il decreto Minniti e tutti i cambiamenti che ci sono stati in Italia, ci sono delle situazioni in cui loro non sanno come orientarsi,
e quindi l'idea era di poter dare un orientamento anche su quello. Bene, cominciamo questa sera con il professor Boraccetti. Ringrazio molto Alice Buosi, era da un po' che ospiti in arrivo aspettava un po' l'occasione di collaborare con il Dipartimento di Scienze Giuridiche, ne abbiamo parlato a lungo con Silva Ganzitti, per cui siamo molto contenti di esserci riusciti, è un inizio, speriamo che poi ci siano altre occasioni per lavorare insieme. Devo ringraziare però tantissimo anche Kais e Idris che poi faranno le domande, che sono qua con noi questa sera. Chiamo adesso invece Alice Morettin, in rappresentanza dell'ELSA, direttivo dell'ELSA. Buonasera a tutti, io vi porto i saluti del direttivo e del presidente di ELSA Udine. Per chi non lo sapesse, ELSA Udine è la più grande associazione di studenti e neolaureati in giurisprudenza a livello internazionale. Lo scopo della nostra associazione è quello di offrire diverse possibilità all'interno del mondo giuridico, permettendo il collegamento tra il mondo del lavoro e il mondo dello studio. Inoltre, questa associazione contribuisce ad aumentare il senso di responsabilità sociale di ciascuno su quelle che sono le tematiche di più stringente attualità. E proprio in virtù di questi propositi siamo felici di invitarvi e di annunciarvi quello che sarà l'evento più grande organizzato durante quest'anno da ELSA Udine in collaborazione con altre associazioni locali. Si tratterà di un evento che avrà luogo dal 3 al 6 maggio. Si tratterà di un vero e proprio festival con ad oggetto il diritto all'informazione e alle fake news, con la partecipazione di ospiti locali e nazionali, costruito con workshop, dibattiti, tavole rotonde ed eventi mondani, che andrà a toccare tutte le sfaccettature di questo grande tema. Ed è proprio da questa visione globale a 360 gradi che è nato il nome del festival stesso, ovvero Prisma. Si sa già quando le date le avete? Dal 3 al 6 maggio. 3 al 6 maggio, perfetto, benissimo. Per seguire comunque tutti gli sviluppi potete seguirci sul nostro sito web e sulla pagina Facebook. Perfetto, grazie mille Alice. Allora, vado molto veloce nel fare ringraziamenti di rito, come sapete io li faccio all'inizio perché tutti li devono sentire. Ringrazio ovviamente Marta Procuda che collabora con me all'organizzazione del TAIUS, è il mio punto di riferimento fondamentale. Ringrazio Evelyn Brocchetta che è entrata in corsa con il TAIUS la volta scorsa, però ormai è diventata anche lei una colonna portante. Sono due ragazze preziosissime che mi aiutano proprio nel curare tutta la parte organizzativa. Ringrazio ovviamente Stefano Mattiussi e Sveva Gregori, spero di non sbagliare il cognome questa volta, che fanno le riprese e poi consentono di mettere il video dei TAIUS proprio sulla piattaforma YouTube. Andiamo veloci, arriviamo al nostro tema e arriviamo al nostro ospite. Ci vedete in tre, è una cosa un po' insolita, di solito siamo in due al TAIUS, però questa sera il tema è decisamente per me un po' delicato, io mi occupo di diritto agrario, quindi ho il piacere di avere in affiancamento, possiamo dire così, Francesco De Ana, che molti di voi già conoscono, è un professore a contratto del nostro Dipartimento di Scienze Giuridiche, professore ovviamente di diritto dell'Unione Europea, non solo, anche un dottorato di ricerca in diritto dell'Unione Europea, in verità diritto pubblico comparato e diritto dell'Unione Europea con indirizzo diritto dell'Unione Europea. La coordinatrice del dottorato, esatto, meglio essere essere precisi, è un nostro assegnista di ricerca, si occupa di diritto dell'Unione Europea e in particolar modo del tema dei migranti da tantissimo tempo, è avvocato, per cui credo che sia più opportuno che la parte relativa proprio al tema che andremo ad affrontare questa sera la guidi lui. Quindi io aprirò con la classica domanda che faremo al nostro ospite, che facciamo a tutti gli ospiti del TAIUS, e poi passerò la parola a Francesco. Rimarrò qua perché gli ho promesso di rimanere al tavolo per tenere sotto controllo i tempi, però poi farà un pochino tutto lui. Veniamo a Marco Boraccetti. Non credo che Marco Boraccetti abbia bisogno di molte presentazioni, c'è stata molta attenzione nei confronti di Marco in questi giorni, anche stamattina alla radio, quindi un po' probabilmente sapete già chi è, quindi anche qui andrò velocissima perché ci sono molte domande da parte poi degli studenti e non solo che verranno fatte nella seconda parte. Marco Boraccetti è ovviamente un esperto di diritto dell'Unione Europea, in modo particolare di problemi connessi proprio alle migrazioni, ha un dottorato di ricerca in diritto dell'Unione Europea, è un ricercatore e un docente
docente di diritto dell'Unione Europea, ma anche di diritto europeo delle migrazioni presso l'Alma Mater Studiorum, quindi l'Università di Bologna, in modo particolare, se non ho capito, in quella che un tempo era la facoltà, ora non si può più dire facoltà di scienze politiche, ma lo diciamo, è il coordinatore del MIG Lab, questo centro dipartimentale proprio di studi sulle migrazioni, non solo, è anche membro del comitato editoriale di questa rivista scientifica Diritto, Migrazione e Cittadinanza, e poi ho visto che sei anche uno dei cofondatori di questo sito interessantissimo. Vuoi dirlo tu che cosa fa questo, a cosa serve questo sito? Sì, il sito si chiama europeanmigrationlaw.eu, detto in inglese sarebbe .eu, ma insomma siamo in Italia, e raccoglie tutte le sentenze della Corte di Giustizia dell'Unione Europea in materia di migrazione e asilo, in lingua inglese e francese per il momento. Perché per il momento? Perché io sono l'unico italiano, tutti gli altri sono o anglofoni o francofoni, e il lavoro di avere tutto anche in italiano, seguire tutto il sito web anche in italiano sarebbe enorme, poi anche perché insomma c'è un accesso, diciamo, l'aspirazione di avere un accesso europeo. La cosa positiva di questo sito è che, diversamente da altri, non si limita a raccogliere testi di atti dell'Unione Europea, di documenti o di sentenze, ma li abbina. Cioè, se voi andate ad esempio a vedere nella parte o in inglese o in francese, sono speculari, la famosa direttiva rimpatri, che la norma che riguarda l'articolo 10, che riguarda il rimpatrio di minori non accompagnati, e se ci sono state sentenze che hanno interpretato quella norma, cliccando trovate la sentenza. Quindi insomma, per gli studenti di giurisprudenza può essere qualcosa di utile, e chiaramente tutti i suggerimenti, c'è una newsletter iper aggiornata, il rischio che ogni giorno vi arrivino dei messaggi, e chiaramente ogni consiglio, suggerimento per migliorare il sito è super benvenuto, insomma. Perfetto. E altra cosa che ricordiamo di te, ovviamente tu sei un esperto conosciuto anche a livello internazionale, collabori in varie sedi, ora non le ripetiamo perché se no andiamo più lunghi, iniziamo perché altrimenti siamo già in ritardo, quindi dobbiamo correre. Ti do ufficialmente il benvenuto a Taius con la nostra maglietta del Taius, qui fai anche tenere. Sono molto orgoglioso. Devi tenerlo, poi la dovrai indossare, e ti faccio la prima domanda, questa aspetta a me, la domanda classica che facciamo ai nostri ospiti. Come hai scelto di iscriverti alla facoltà di giurisprudenza a suo tempo e perché? Per sbaglio. Eccolo, anche lui, tutti. No, qua. In realtà, guardate, è una cosa molto divertente. Allora, io intanto volevo ringraziarvi per l'invito, mi fa molto piacere essere qua, è la prima volta che vengo a Udine per ragioni professionali. Sono venuto ogni tanto per fare l'arbitro di rugby, cosa che io faccio anche ogni tanto, a giocare a rugby prima. Però è una cosa, e mi fa molto molto piacere di essere qua, sia per essere a Udine, sia per fare qualcosa con Silvia, che è storicamente un'amica. La nostra amicizia risale a quando noi eravamo all'Università di Ferrara, quindi siamo passati dalla pianura assoluta alle montagne, e quando l'università crea questi rapporti di amicizia che vanno anche oltre i propri settori disciplinari, è una delle cose più belle che possono capitare, insomma. Perché io ho fatto giurisprudenza? Allora, io innanzitutto mi sono iscritto a Scienze Forestali, perché ero convinto di voler fare la guardia forestale fondamentalmente, andare in giro per i monti. Io sono un grande appassionato di montagna, e di andare in giro per le montagne a proteggere i parchi. E dopo un anno ho avuto una crisi dovuta al fatto che non riuscivo a superare un esame che era zoologia generale forestale, però insomma mi sono impegnato, sono riuscito a passarlo. Poi un giorno, con una mia amica che era iscritta a Ferrara, doveva andare a sentire l'esame di costituzionale, siamo partiti con la sua scarsatissima macchina, mi ha detto: "Oh, mi accompagni?" Io ho detto: "Perché no?" E quando sono andato ad ascoltare questo esame di diritto costituzionale, senza aver mai aperto un libro di costituzionale, sulla base degli interessi miei personali, ho scoperto che conoscevo tipo l'85% delle risposte, in modo corretto. E lì ho cominciato ad avere qualche dubbio. Il primo passaggio è stato quello di rendermene conto, il secondo di cercare di spiegare ai miei genitori che in realtà sì, fare la guardia forestale mi sarebbe piaciuto tanto, però forse io ero più interessato alla tutela dell'ambiente dal punto di vista giuridico
che della prevenzione del dissesto idrogeologico dal punto di vista tecnico, e quindi, maturata questa decisione, ho cambiato, convinto di fare il magistrato antimafia in Sicilia. Quindi diciamo che il periodo era il 1990-91 più o meno, insomma. E straconvinto di andare in Sicilia, anzi non vedevo l'ora proprio di andare in un posto improbabile a fare magistrato antimafia in Sicilia. Era il boom di Mani Pulite, storicamente, per chi ha più o meno la mia età, e insomma alla fine ho deciso, poi volevo mollare, noi avevamo ancora il servizio di leva, quindi ho fatto il servizio di leva, e poi ho ripreso a studiare, e poi è venuto tutto un po' a domino, cioè parlando con il professore di tesi gli ho manifestato la curiosità di dargli una mano dopo la laurea, e lui mi disse sì vabbè ma non le garantisco nulla. Feci uno stage alla Corte di Giustizia, perché allora le università italiane erano ricchissime, e feci un anno di stage e l'Università di Ferrara mi dava 2.200.000 lire al mese, cioè 1.100 euro, ed era il 99 sul 2000 o sul 2000 sul 2001, non mi ricordo, comunque era un sacco di soldi allora, e lì è stato a domino, perché poi tornai, il mio professore mi disse ma veda, c'è un dottorato, io non le garantisco niente, e poi è stato ma le posso garantire al massimo che forse avremo delle risorse, se le interessa fare un assegno stia qui, se no vada dove vuole. E poi in realtà quando partecipare a questo, e si incrocia la mia vita professionale con la vita professionale di una altra amica e collega che voi conoscete bene, perché è la professoressa Bergamini, Dovrebbe arrivare però. Che era dove lavoro io adesso, vinse il concorso di Udine, e a quel punto a Forlì, dove io ero candidato per fare in realtà pressione all'università dove ero, cioè la Ferrara, dicendo guardate che se non vengono banditi dei posti io me ne vado, e io ho vinto il concorso a Forlì, ho detto me ne vado, a Ferrara hanno stappato lo champagne e io sono andato a Forlì, dove ridente cittadina, per modo di dire, della Romagna, e insomma Rovigo pare sia più vivace, e forse anche Gorizia, e dove io sto lì, insomma, dove lavoro da tanto tempo, perché sono ormai dal 2005, quindi fate voi i calcoli. Quindi non ti sei pentito di aver fatto questa scelta? No, cioè, perché ho scelto di fare sto lavoro e non il magistrato antimafia alla fine? Ma per due robe probabilmente. La prima è che in realtà, secondo me, quello che facciamo noi è uno dei lavori più belli del mondo, l'altro probabilmente è il magistrato. Cioè siamo là, E forse ero pigro, nel senso che ho avuto del riscontro immediato, anche se a breve periodo, diversamente dal fatto che un concorso in magistratura richiede lo studio. Se uno mi chiedesse un consiglio adesso, io consiglierei di valutare il concorso in magistratura soprattutto, perché insomma, per le condizioni dell'università, per certe cose. Ma perché questo è uno dei lavori più belli del mondo? Perché si guarda sempre, si è costretti, si è obbligati e si deve guardare al futuro, si lavora con persone sempre giovani, e quindi le persone sempre giovani ti mettono sempre in discussione. Cioè io 10 anni fa lavoravo con persone che avevano 23 anni, adesso lavoro con persone che hanno 23 anni. Quindi questo mi consente di vedere come cambiano le persone e le idee, ma sono stimolato dallo stare con persone che hanno quella fascia di età e quindi non si accontentano di cose noiose, no? E poi una delle cose più belle del mondo è che io do qualcosa di mio agli altri, almeno credo. Cioè, nel momento in cui io faccio lezione, noi nel fare lezione abbiamo due modi di farlo. O uno va come se dovesse andare a vendere un pacchetto di sigarette, no, questo è l'articolo, prendete, leggetevelo, poi facciamo l'esame, o si dà qualcosa di noi stessi, no? Io la interpreto così. E al di là del farlo bene o male, attenzione, però io credo che questo sia il modo di fare corretto dell'università. E quando diamo qualcosa di nostro agli altri, già questo è il massimo. Non vuol dire che sia semplice, non è mai semplice, anzi io sono proprio teorico del fatto che secondo me la difficoltà e la complessità sono un valore aggiunto, cioè le cose semplici mi stufano, le cose complesse mi attirano,
e sono una cosa positiva. Non è semplice, nulla è semplice, più di una cosa è complessa. La realtà universitaria, se fatta in un certo modo, dà enormi soddisfazioni, e la responsabilità che abbiamo, che se ne dica, è quella di cercare di stimolare le persone. Io non pretendo che noi si sia quelli che fanno capire agli altri come dovrà essere gestita la cosa nel nostro paese, per carità, sarebbe una responsabilità troppo grande e forse io personalmente non sarei neanche in grado di farlo, però è un cercare di far rendere al meglio le persone, no? E lo sport e l'università sono due mondi molto simili. Bisogna far rendere al meglio le persone, e far rendere al meglio le persone dal punto di vista di un docente universitario è capire chi sia davanti, ed è molto stimolante, accettare le diversità e cercare di far capire che non è una questione di parere mio o parere tuo, ma ad esempio per i giuristi di motivare. Quindi non è che ci sia, ad esempio non c'è nulla di ovvio, no? Nel diritto, e poi vuol dire cercare anche di aiutare, ascoltare chi arriva dopo e aiutare chi arriva dopo anche a trovare la strada. E quindi insomma sono cose, adesso se più ci penso a quello che sto dicendo più è una cosa emozionante ed è una cosa di enorme soddisfazione. Bene. Passiamo adesso al tema della serata, vulnerabili, invisibili, dimenticati. Tra l'altro poi ho capito da dove hai tirato fuori questo bellissimo titolo, Il lungo viaggio dei migranti. Arrivo sempre dopo, va bene. Passo la parola a Francesco De Anna, intanto lo ringrazio tantissimo perché per me è stato veramente un piacere poter organizzare questo Taius con Francesco. Sono io che ringrazio te, Silvio, per avermi coinvolto in questa iniziativa che è una tua creatura, quindi mi sento onorato, insomma, di poterla condividere in questa occasione con te. A parte che condivido tutto quello che ha detto il professor Boraccetti sul discorso di dare il proprio contributo agli studenti, è la stessa cosa che muove anche me nel cercare di farmi strada in questo modo, nonostante tutti non ti garantisco niente, che quando ho sentito dirti c'è una cosa che ho avuto dei déjà vu. Quindi il tuo contributo agli studenti lo dai anche col corso appunto di diritto dell'Unione Europea dell'immigrazione, che tra l'altro è un modulo Jean Monnet, quindi è anche riconosciuto nel suo valore didattico, accademico anche dalla Commissione Europea, dall'Unione Europea in generale. Quello che volevo chiederti per introdurre, diciamo, l'argomento è, visto che insegni diritto all'Unione Europea dell'immigrazione, qual è il contributo dell'Unione Europea in questa materia e quindi quanta Europa c'è nella regolazione, nella gestione delle politiche migratorie nel nostro continente e quanto invece c'è di statale. Brutta domanda. Beh, domanda da 100 milioni di dollari. Beh, allora è una domanda giusta. Abbiamo detto che sarebbe stato facile. No, questo poi è l'antipasto. Posso dire da dove viene il titolo realmente? Sì, dillo a tutti. Cioè, questo titolo è una fusione di due titoli. Per una relazione che ho dovuto io sono stato, ecco, una delle ragioni che mi ha spinto a fare questo lavoro è che vedevo che i professori universitari viaggiano tantissimo. E questo che è una cosa delirante, però è molto divertente. Allora, la prima parte è parte del titolo di un intervento che ho avuto la fortuna di fare a ottobre all'American University al Cairo, in un convegno internazionale, un dibattito molto interessante. La seconda parte è un titolo che io ho assegnato a un evento che si chiama Uni Junior, perché siccome noi ormai dobbiamo aprire le porte dell'università, abbiamo organizzato anche Uni Junior, cioè una volta o due all'anno degli studenti che hanno tra i 7 e i 13 anni vengono in università un sabato pomeriggio di solito o mattina, e io non... Che cosa potevo dire dei bambini per rendere una cosa, perché mi dicevano bisogna attrarre, deve essere una cosa, e io ho detto, secondo me la cosa che può essere interessante per un bambino è immaginarsi un lungo viaggio, quindi ho fuso i due titoli. Pensando all'Unione Europea, ci sono un po' di cose da dire, però, prima cosa, di spunto da quello che è stato detto all'inizio, questa materia, parlare di immigrazione, ha per definizione in sé un'implicazione politica.
Non esiste parlare di immigrazione senza implicazioni politiche. Se poi noi siamo abituati a considerare il termine politico in chiave negativa. Ma se noi consideriamo la parola politica come prendersi a cuore il bene della comunità, come scelta di governo, come cura della cosa pubblica, allora la prospettiva è diversa. Ha necessariamente un'implicazione politica, e quello che ha fatto finora l'Unione Europea è di chiara impostazione politica. Cioè, se si dice, o chi dice, che l'Unione Europea non fa nulla o che non ha una politica chiara, da mio modo di vedere, sbaglia, dice una cosa non vera, per una ragione, che l'approccio dell'Unione Europea alla politica migratoria è chiara: le persone lasciamole fuori e per il resto a noi non ci interessa. Vogliamo degli esempi? L'accordo con la Turchia, che per i giuristi è una cosa super interessante, molto interessante. Scusate, io ogni tanto tiro fuori sto super perché i miei nipoti che sono greci mi hanno condizionato, e loro dicono sempre super, io adesso dico anche sempre super, non bisogna mai farlo. È molto interessante. Perché? Perché l'accordo con la Turchia è un accordo non accordo, in inglese è un non deal, che viene fuori, che non trova pubblicazione da nessuna parte, salvo che in una dichiarazione, in inglese è uno statement, che finisce in una conferenza stampa. Okay? Non è pubblicato da nessuna parte. Quindi è una cosa non vincolante, come dice il capo del servizio giuridico del Parlamento. Certo, è tanto non vincolante che noi diamo 3 milioni di euro all'anno alla Turchia. 3 bilioni di euro. Quindi noi diamo dei soldi a qualcuno sulla base di un qualcosa che non ci obbliga a farlo, però lo facciamo. Perché facciamo quell'accordo? Per fare in modo che le persone non arrivino in Grecia e rimangano in Turchia. È la Turchia una terra sicura, non sicura, non ci interessa. Più o meno facciamo lo stesso con la Libia, perché le persone rimangano in Libia. L'ha fatto l'Italia, ma supportata dall'Unione Europea. Quindi c'è una chiara politica europea che è una politica europea che tiene le persone fuori. Se voi sommate la questione dell'immigrazione dal punto di vista della protezione internazionale, cioè dell'asilo in senso stretto, con la migrazione cosiddetta regolare, vedete che la politica dell'Unione Europea porta a far sì che le persone che hanno necessità, desiderio, bisogno, volontà di arrivare in Europa sono costrette a farlo in modo irregolare. Rimango in superficie, dopo entriamo? Ditemi voi. Quindi, in concreto, no, voglio dire, definizione di politiche che non prendono in considerazione l'aspetto secondo me umano, personale della vicenda. No, l'aspetto nello sviluppo di una politica, in questo caso della politica dell'immigrazione, noi l'aspetto umano possiamo sempre introdurlo. Secondo me dobbiamo avere sempre a mente due cose. Allora, coloro che sviluppano la politica, quindi chi è in ruolo chiave, che può essere i cosiddetti politici, cioè il Parlamento europeo, la Commissione europea e il Consiglio, non diranno mai che loro sono disinteressati della tutela della vita delle persone. Meno male che non lo dico. Non lo diranno mai. Quindi ci sarà sempre una giustificazione, no? Smettiamo di avere un sacco di morti in mare e quindi che rimangano in Libia, che rimangano là, che non si azzardino a venire da noi. Ok, ma allora perfetto, quindi creiamo dei canali regolari per fare in modo che queste persone arrivino regolarmente in Europa? No. Creiamo una situazione nel momento di massima pressione, dove è sotto pressione la Grecia, è sotto pressione l'Italia, non perché loro siano più sfortunati o perché non siano più lassisti, semplicemente perché si trovano là geograficamente. C'è una guerra in Siria, facciamo in modo che i siriani non debbano rischiare la vita per arrivare in Europa? No. Se devono chiedere protezione internazionale, devono essere in Europa.
non possono farlo nelle ambasciate degli Stati membri, non possono farlo nelle delegazioni dell'Unione Europea, e quindi consentiamo loro, esiste una direttiva, la 2001/55, di arrivare in caso di emergenza umanitaria in Europa, anche se non hanno un visto, quindi sospendiamo anche la direttiva sulle sanzioni ai vettori di trasporto. No, cioè noi non creiamo nessun canale perché le persone arrivino facilmente, pur se stanno scappando da una guerra. Devono arrivare da noi per chiedere protezione. Dall'altro lato ci sono persone che non scappano da guerre, però ci sono persone che scappano dalla povertà. E quando l'alternativa è andare via o morire di fame, ad esempio, li mettiamo noi in condizioni di venire in modo regolare, fanno una richiesta di permesso di ingresso per ricerca di lavoro, diamo loro 2 anni di tempo e poi creiamo un sistema virtuoso tale per cui le persone che hanno l'intenzione di venire non si sentono obbligate a farlo oggi, ma possono prendere in considerazione l'ipotesi di farlo domani. No, un'opzione, una chance, una possibilità. No, non creiamo questo sistema. Noi dal punto di vista europeo non abbiamo questo sistema, noi dal punto di vista europeo sviluppiamo la politica di respingimento o una politica di asilo farraginosa e che crea degli ostacoli a chi vuole arrivare a chiedere protezione per le più svariate ragioni. Contemporaneamente gli ingressi regolari per lavoro sono gestiti dagli Stati membri, che sono liberi di fare quello che vogliono, secondo le loro proprie esigenze. E allora scusa, ti chiedo questa cosa. Questo tipo di approccio contribuisce a rendere il fenomeno ancora più difficile da controllare e da regolare, e quindi aumenta anche la percezione negativa da parte della collettività nei confronti di questo fenomeno? E un'altra cosa ancora, allora non sarebbe meglio lasciare agli Stati agire singolarmente, ognuno per la propria strada, nella regolazione di questo fenomeno? Cioè, il motivo per cui ti ho chiesto quanta Europa c'è per capire se l'intervento dell'Unione Europea è positivo o negativo nel controllare un qualcosa che viene percepito come incontrollato e incontrollabile forse, e se non sarebbe invece meglio puntare sull'iniziativa autonoma degli Stati membri, visto che sono più coinvolti alcuni e molto meno altri. Quanto senso avrebbe puntare ancora su una logica, una politica comune di gestione di questo fenomeno? Ok, allora la parola chiave è quella che dice alla fine, gestione. Cioè noi non possiamo governare, possiamo gestire, nella consapevolezza che questo fenomeno, il fenomeno delle migrazioni verso l'Europa, durerà per i prossimi 20 anni. A essere ottimisti, no? Perché dico questo? Perché noi siamo l'area più sicura e più ricca del mondo, vicina a delle situazioni di instabilità. È banalissima questa cosa. Uno potrebbe dire, sì, ma le persone possono andare in Australia. Certo, il viaggio per l'Australia è lungo, però. Se io sono in Africa, qual è il posto più vicino, sicuro e ricco? È l'Unione Europea, è l'Europa, l'area europea, che è un'area che se ne dica, dove non c'è più guerra dalla seconda guerra mondiale. Non ditemi, sì, ma nei Balcani c'è stata negli anni 90. Certo, ma i Balcani non erano Unione Europea negli anni 90. Anzi, il fatto che entrino progressivamente tutti nell'Unione Europea gli spinge a depotenziare le loro tensioni, perché alla fine, anche se sono litigiosi, vedete la disputa del confine tra Slovenia e Croazia, comunque li si mette in una situazione tale per cui loro non possono applicare principi di diritto internazionale tipo la reciprocità, perché se sono all'interno del contesto dell'Unione Europea devono cooperare tra gli Stati membri. Allora, un'ulteriore specificazione. Proviamo ad avere 3 insiemi: migrazione regolare, migrazione irregolare, asilo. Migrazione regolare e irregolare sono una politica dell'Unione Europea, asilo è un'altra politica dell'Unione Europea. Perché faccio questa distinzione? Cosa seguo? Seguo il trattato. Il trattato dà 2 basi, il trattato sul funzionamento dell'Unione Europea dà 2 basi giuridiche, una per l'asilo e una per l'immigrazione. Separiamoli. Migrazione. Sulla migrazione, contrasto all'immigrazione irregolare, funzionale a che cosa? All'area senza frontiere interne che si chiama Schengen, l'Unione Europea ha sviluppato moltissimo.
Se io dovessi guardare quella decontestualizzata dal resto, direi che è ottimamente sviluppata. C'è una direttiva che rende omogenee le regole sui rimpatri delle persone che sono in posizione irregolare negli Stati membri, che rende omogenei i diritti e le garanzie e gli obblighi per gli Stati nel rispettare determinate procedure verso coloro che potrebbero dover essere rimpatriati, quindi diritti, garanzie e procedure. Quindi vuol dire che se io sono in uno Stato più avanzato dal punto di vista della tutela dei diritti, magari non vedo grosse novità, ma se io vivo e sono in uno Stato dove questi diritti non c'erano, vedo un grande progresso. Cooperazione tra Stati per i rimpatri, i cosiddetti voli congiunti, e altre misure come la direttiva sulle sanzioni ai vettori di trasporto che rende responsabile il vettore di trasporto che imbarca una persona fuori dall'Unione Europea senza titolo per l'ingresso o il soggiorno all'interno dell'Unione Europea. Questo è il primo aspetto, quest'ultima ve la dico per una cosa: se ci torneremo riguarderà quella che si chiama esternalizzazione dei controlli alle frontiere, perché di fatto la verifica del possesso del documento non viene fatta dall'Italia quando la persona arriva a Fiumicino, viene fatta da Alitalia quando la persona si imbarca a Beirut. Però è una cosa solo europea? No, se voi andate negli Stati Uniti dovete avere ESTA, se siete nelle condizioni di avere ESTA, o se no dovete avere un visto. Se non avete il possesso di quello, all'aeroporto di Ronchi per prendere l'aereo che poi vi porti a Francoforte e poi vi porti negli Stati Uniti, non vi imbarcano. Non c'è storia. Migrazione regolare. La migrazione regolare è meno sviluppata. È sviluppata per alcuni aspetti residuali particolari. Una omogeneità sui lavoratori stagionali, per dire, per gli studenti, i ricercatori, quelli che vengono a fare volontariato internazionale, per i tirocinanti, per i cosiddetti visti multipli d'ingresso per coloro che si occupano di affari. Alcuni funzionali all'area Schengen, spazio senza frontiere interne, quindi se io entro in Italia poi vado dove voglio, escluso Regno Unito, Gran Bretagna, e Regno Unito, Irlanda e Danimarca. Dall'altro, perché si dice, ok, almeno si diceva, la gestione della regolarità sulla base del principio di sussidiarietà è meglio che sia fatto dagli Stati membri, cioè se l'Italia valuta di accettare ogni anno 200.000 persone è giusto che lo valuti l'Italia, se ne vuole 300.000 è giusto che lo valuti l'Italia, non deve essere Bruxelles a valutarlo, giusto? Però è anche vero che non ci sono regole comuni salve per gli ingressi di breve durata e soprattutto c'è una grave mancanza, cioè coloro che arrivano per ragioni di lavoro in uno Stato membro, tipo l'Italia, non lavoratori stagionali, gli altri, non sono nella condizione di beneficiare della libera circolazione pura come i cittadini europei, perché se decidono di andare un weekend in Francia a trovare degli amici, parlando così gli viene detto: ma perché non venite qua, c'è il lavoro, c'è un migliore stipendio, abbiamo bisogno delle vostre professionalità, a quel punto non si possono spostare. È come se loro venissero da fuori, cioè devono fare domanda nell'ambasciata competente secondo la legislazione dello Stato membro dove intendono andare. Quindi se sono in Italia e vanno in Francia, la Francia richiede che loro vadano nell'ambasciata del loro paese d'origine, devono tornare nel loro paese d'origine, fare domanda, presentare un documento, sperare di essere inclusi nelle quote autorizzate all'ingresso e arrivare. Quindi in realtà significa poi che mentre abbiamo uno spazio senza frontiere interne per la circolazione, mentre per i cittadini dell'Unione abbiamo anche tendenzialmente un unico mercato del lavoro, per i cittadini non europei abbiamo 28 mercati del lavoro. Il che significa che ad esempio c'è un ostacolo al raggiungimento del titolo di soggiornante di lungo periodo, perché una persona che sta 7-8 anni in Italia può chiedere di diventare, secondo le norme europee, soggiornante di lungo periodo, cioè coloro che si avvicinano come diritti ai cittadini europei. Però se io vado 3 anni in Italia, 3 in Spagna, 3 in Francia e 3 in Germania e sto 12 anni, non ci arrivo, perché i periodi non sono cumulabili, gli stati possono considerarlo, ma non sono cumulabili. Quindi scusami, questa diversa sensibilità degli stati membri rispetto al fenomeno migratorio poi si ripercuote sulla effettività del diritto dell'Unione Europea.
si ripercuote sulla gestione della migrazione da parte dell'Unione Europea relativamente ad alcuni fenomeni. Perché? Perché a questo punto, non essendoci un sistema di mobilità interna, è chiaro che tutti tendono ad andare dove si sa che ci sono le migliori garanzie, cioè si abbassa la soglia di rischio, nessuno vuole rischiare perché dice se io vado in Italia e poi non mi fanno più andare in Germania, è meglio andare in Germania direttamente, no? E questo è il secondo aspetto. Quindi alla domanda ci vorrebbe un maggior ruolo dell'Unione Europea per disciplinare, migliorare il sistema, sì, ad esempio la libera circolazione dei lavoratori, una volta che sono dentro, perché non possono circolare liberamente, anche se sono 2 anni che stanno all'interno dell'Unione Europea, quindi nel territorio dello Stato membro, però entro un certo limite, cioè io non arriverò mai a pensare che sia l'Unione Europea a dire quante persone devono essere accolte in Italia, in Francia, in Germania, perché questo deve essere deciso dallo Stato secondo le proprie esigenze. Sulla parte dell'asilo ci sono dei problemi più grossi, perché è sistematico il rifiuto della solidarietà, che deriva comunque dal trattato, articolo 80, da parte di alcuni stati, che guarda caso sono quelli più nuovi tra le altre cose, cioè di più recente adesione, che sono quelli che tra l'altro sono diventati famosi perché hanno messo in discussione la stessa esistenza dell'Unione Europea come spirito attuale ma maturato in più di 50 anni, cioè l'Ungheria e la Polonia in misura minore Cechia e Slovacchia, sono i Visegrad, i cosiddetti stati Visegrad. Allora, ognuno ha diritto di difendere o di far presente il proprio interesse nazionale, ma questo va bilanciato all'interno del sistema europeo, considerando il sistema europeo come un valore aggiunto. Invece l'approccio di questi stati è un po' come l'approccio di chi è stato prima sotto l'Unione Sovietica, in un modo o nell'altro, e adesso sotto l'Unione Europea, con la differenza che hanno deciso di aderire liberamente all'Unione Europea, essere parte dell'Unione Europea crea molti diritti, ma anche qualche dovere. Non ultimo nel tentativo di gestione, qui manca l'Unione Europea, ma a causa di alcuni stati, in realtà l'Unione Europea e istituzioni cerca di contribuire in maniera più avanzata nella questione della gestione dei forti flussi migratori degli ultimi anni, cioè non è un mistero che l'Ungheria, ad esempio, è nella posizione secondo la quale lei non vuole accogliere nessuno e che le questioni sono problema italiano e greco e che se li gestiscano Italia e Grecia perché sono fondamentalmente lassisti. Guardate che il messaggio non è solo ungherese, se voi andate a vedere i testi delle decisioni di ricollocamento, sulla base delle quali si è deciso che alcune persone arrivate in Italia e in Grecia, che avrebbero dovuto essere gestite dai governi italiano e greco, potevano essere trasferite in altri stati membri, c'è nella decisione un chiaro passaggio in cui si dice attenzione, se l'Italia e la Grecia non fanno i loro compiti noi non procediamo al ricollocamento, ma se gli stati non cooperano nel ricollocamento, va bene, non c'è nessuna sanzione nei loro confronti. Quindi il messaggio, ed è una questione culturale risalente, se voi andate a vedere l'approccio alla questione dei migranti e l'approccio alla questione dell'euro, c'è un approccio comune, che ci sono gli stati cosiddetti virtuosi e si potrebbe discutere, ma del centro-nord Europa, che accusano quelli del sud Europa di essere lassisti nei conti pubblici da un lato, lassisti nel controllo delle frontiere dall'altro. Questo è un aspetto culturale. Io personalmente riconosco che questo è un aspetto culturale, che noi del sud Europa abbiamo molti meriti perché ci sia questo approccio. Non credo che sia perché noi siamo una potenza troppo forte e qualcuno ci vuole distruggere, non credo che sia perché noi abbiamo il sole, il mare, il cibo buono e loro no. Insomma, questi sono... No, siccome ho sentito dire anche queste cose, prevengo immediatamente. Quindi, scusami, tu pensi che sia necessario, prima che un'evoluzione politica e giuridica della gestione della questione, un salto culturale verso un vero principio di solidarietà tra stati, e come però? Allora, la questione è, secondo me, in questo momento, dal punto di vista dell'Unione Europea, l'Unione Europea lo sta gestendo bene, cioè
ci sono state adottate le decisioni di ricollocamento, ci sono stati dei ricorsi contro queste decisioni in fronte alla Corte di Giustizia che le ha respinti da parte di Slovacchia e Ungheria. C'è la proposta di rimettere mano ai criteri di stati competenti a gestire le domande di asilo, introducendo l'obbligo di accoglienza con la sanzione. Questo è sicuramente un approccio della maggioranza degli Stati europei, almeno nelle decisioni di ricollocamento, di applicare il diritto di il principio di solidarietà. Quindi l'obbligo di solidarietà tra Stati. Se si Sfida un po' il contrasto tra obbligo e solidarietà, però. Non dovrebbe essere spontanea. Perché? Perché non è un'associazione caritatevole, No, in quel senso. No. È una spontanea adesione a un'associazione tra Stati che si è evoluta con la volontà, quindi col consenso degli Stati che ne hanno fatto parte, che sono entrati a farne parte successivamente, e che poi viene rimessa in discussione quando... Sì, però c'è una cosa, è vero. Non era questo. una domanda di quella. No, però questa è una cosa. Non è una mera associazione tra Stati, perché l'Unione Europea è un qualcosa di diverso dalle organizzazioni internazionali. Un processo di integrazione. Processo di integrazione molto sviluppato. L'articolo 80, la solidarietà dei trattati, viene introdotta col Trattato di Lisbona. Quindi quando tutti questi Stati erano già membri dell'Unione. Quindi non c'è un qualcosa a cui loro hanno aderito perché sono entrati a far parte dell'Unione Europea, ma che loro non avevano discusso, già esisteva, anche se si entra a far parte di un qualcosa che esiste, si dovrebbero condividere ideali. Però la solidarietà tra Stati è stata approvata, è stata anzi pensata, voluta e approvata da tutti questi Stati. Però adesso c'è bisogno di sanzionare la violazione. No, si dice per fare in modo, no, in realtà c'è bisogno, perché si arriva al punto di prevedere la sanzione? Mica perché si vuole prevedere la sanzione così, perché nel momento della necessità si è visto che se non si crea l'obbligo, nessuno Stato aiuta quelli in difficoltà, perché l'Ungheria e Orban sono brutti e antipatici e ci mettono del loro per risultare brutti e antipatici, soprattutto antipatici, è brutto, è un canone personale. Però spostiamo un attimo l'attenzione. Il modo di fare che è stato utilizzato da alcuni Stati molto virtuosi nell'emergenza siriana è assai discutibile dal punto di vista europeo. Facciamo un paio di esempi. I due Stati che hanno accolto un maggior numero di persone, gestito un maggior numero di richieste d'asilo, sono stati Svezia e Germania. All'inizio senza problemi, poi quando hanno deciso che non ne avevano più le possibilità o che il loro interesse era stato esaudito, hanno detto noi basta. Pensate alla questione tedesca. Io ho discusso con dei colleghi tedeschi, ho litigato con loro, non sono d'accordo con molti funzionari europei che dicono ma la Germania è stata formidabile perché guardate quello che ha fatto, ha accolto 850.000 persone. Giusto. In realtà la Merkel un giorno dice noi siamo disponibili ad accogliere 850.000 persone senza specificare che sono già nel nostro territorio. Siccome il mondo è interconnesso, questa notizia ci ha impiegato pochi minuti ad arrivare in Pakistan, in Vietnam, in Afghanistan, in Siria. E voi direte, vabbè, affari loro, si saranno trovati la coda di persone alla frontiera. No. Chi è che si è trovato la coda di persone alla frontiera? Gli ungheresi. Allora, non è spirito europeo e non è spirito di solidarietà. Nel senso di solidarietà, attenzione, noi parliamo sempre di solidarietà, l'articolo 80 parla di solidarietà nella responsabilità, quindi in realtà dovremmo avere attenzione alla responsabilità. Allora dico, se la mia azione caritatevole, meritoria, tutto quello che volete, mette sotto pressione qualcun altro, mette in difficoltà qualcun altro, questo non è uno spirito europeo. Questo è lo spirito di chi è in posizione di maggiore forza o si sente più virtuoso, pensa solo o principalmente ai fatti propri,
o non pensa agli effetti, perché probabilmente la Germania voleva dare l'esempio, l'effetto è stato mettere in difficoltà l'Ungheria, i quali non ne aspettavano altro a dire no, noi non ne possiamo più, non li vogliamo più, quindi sempre della Serbia. E la Serbia ringrazia, perché cosa può fare la Serbia? Potrebbe rifiutarli la Serbia? Certo, potrebbe rifiutare queste persone, sicuramente, e poi l'adesione all'Unione Europea, ne riparliamo nel 2045, quando noi saremo tutti in pensione, noi. Beh, già adesso non sono ben messi. No, appunto, cioè, le sue difficoltà. Voglio dire, non possiamo neanche mettere sotto pressione lo Stato, uno Stato come la Serbia, che in nome della voglia di aderire all'Unione Europea non ha il coltello dalla parte del manico. E non va bene nemmeno questo, no? Allora, da un punto di vista europeo, l'idea dell'obbligo è una idea a cui si è arrivati, si è stati costretti, ed è positiva. Che sia l'accoglienza delle persone o pagare un contributo a uno Stato che se ne prenderà altri, va benissimo. Quindi abbiamo fatto i 3 settori: asilo, immigrazione e immigrazione regolare. Immigrazione irregolare e immigrazione regolare. Qual è la questione dell'asilo? E qua mi aggancio alla questione della gestione dello Stato. Allora, se gli Stati dicono noi siamo in grado di arrangiarci da soli, vuol dire mettere in discussione il fatto che l'azione europea sia valore aggiunto, al di là del principio di sussidiarietà, voglio dire del rispetto, ma che in sé è un valore aggiunto. Ma vuol dire che è un problema scaricato sugli Stati che sono alla frontiera esterna. Quindi, guardate qua il contatto con la politica. Io non so come coloro che dicono di curare l'interesse nazionale, non riesco a capacitarmi di come siano andati a dire agli ungheresi che loro vogliono seguire il modello ungherese, perché il modello ungherese è, se arrivano tutti in Italia e in Grecia, è il problema di italiani e greci, che è esattamente contrario all'interesse nazionale nostro. Poi certo, la foto a Budapest è una bella città, però non è l'interesse nazionale. E poi, scusate, se noi parliamo di Unione Europea, noi parliamo di spazio senza frontiere interne, diritto alla libera circolazione, l'altra faccia della medaglia è la gestione comune delle frontiere esterne. Cosa vuol dire comune? Mica che i tedeschi vengano a controllare noi, per carità. Vuol dire semplicemente che abbiamo un approccio e che condividiamo una frontiera. Ora, se tutte le persone arrivano in Sicilia, in Italia, la questione è italiana o siciliana? È italiana. Perché le persone che sono arrivate in Sicilia sono state assegnate in tutto il territorio nazionale. A livello europeo, se le persone arrivano in Italia, non è una questione italiana, non è europea. Che ragionamento è? Avendo sempre a riguardo una cosa, al di là del dato dell'obbligo giuridico da rispettare, che non stiamo parlando di pacchi, stiamo parlando di persone, anche perché vi svelo una cosa che voi saprete già: i pacchi circolano con molta più facilità rispetto alle persone, perché quando il pacco arriva dagli Stati Uniti e passa la frontiera, come insegna la professoressa Bolognini, è in libera pratica, e quindi, pagato il dazio a Francoforte, può andare dove gli pare, Schengen o non Schengen. Però, se un nostro amico bangladese attraversa la frontiera a Francoforte, vabbè, può andare in giro per l'area Schengen perché non ci sono frontiere interne, sarà controllato 70 volte in 7 giorni, perché ogni pattuglia della polizia lo vedrà camminare, lo fermerà per identificarlo, questo è sistematico, ma non potrà andare in Regno Unito, Danimarca e Irlanda. Quindi i pacchi hanno più diritti. Sono più fortunati. Sì, sono più fortunati. Senti, tu hai menzionato la Sicilia e hai menzionato la condizione del migrante come appunto essere umano. E allora una cosa che ti chiedo, uno degli aspetti che sollevano più preoccupazioni rispetto alla tutela dei diritti fondamentali dei migranti, appunto, è la qualità delle condizioni di accoglienza.
E mi raggancio al discorso della Sicilia perché qualche giorno fa è stato chiuso l'hotspot di Lampedusa, le cui condizioni disumane sono state denunciate, segnalate da tempo. Allora ti chiedo se è possibile, secondo te, attuare una gestione dell'accoglienza dei migranti che sia, accoglienza e identificazione dei migranti, trattenimento dei migranti, che sia rispettosa quanto più possibile dei diritti fondamentali di queste persone. Certo che si può, facendo tesoro delle difficoltà e investendo le proprie risorse, attenzioni, cure al creare un sistema che rispetti la dignità delle persone. Ad esempio, ciò che ha fatto l'Italia, ha cercato di fare l'Italia, e qua c'è stato l'errore dell'Unione Europea, attenzione, gli hotspot nascono, intanto gli hotspot giuridicamente non si sa cosa sono, perché nei testi europei c'è il metodo hotspot, no? Però non c'è la definizione di hotspot. Poi c'erano anche gli hub, e sugli hub, se uno viaggia in aereo sa già che cos'è un hub, si figura che l'hub è il migrante arriva, sta un po', poi riparte per altra destinazione. Ma l'Italia era passata da un sistema inaccettabile, quella dei grandi centri, a un sistema tendenzialmente più spinto all'idea di un sistema di accoglienza diffusa cosiddetta, cioè le persone arrivano ovunque arrivino, dopodiché invece di metterli in grandi posti dove ci stanno 2000 persone o dove stanno 600 persone come a Kona in paesi da 300, li si mette in piccoli gruppi in tutto il territorio nazionale. Questa idea è un'idea, cioè l'accoglienza cosiddetta diffusa è la cosa migliore, perché crea minore allarme sociale, chiaramente. È un pochino più complicato da gestire, però porta dei risultati migliori. Se pensiamo a quello che dicevano prima, che veniva detto all'inizio, mi perdonerà che mi sfugge Alice, sul corso di italiano, il corso di professionali, tutte queste cose qua, lo si possono fare se i numeri da gestire sono bassi, non alti. Se io devo spiegare a 1000 persone, devo fare 2 ore di lingua italiana a 1000 persone, ho delle difficoltà ad organizzare rispetto a gruppi di 50. Perché dico che lì è stato l'errore dell'Unione Europea? Perché in nome del timore che le persone in realtà volessero passare, che è la realtà, passare in Italia, andare in Germania e Svezia, cioè quello che si chiama movimento secondario, l'idea è no, dovete creare gli hotspot dove li identificate, o dei centri dove li identificate, in modo che poi debbano rimanere in Italia. In questo modo le persone devono essere identificate, riusciamo a capire se richiedono protezione, meritano protezione o meno a spanne, dopodiché quelli da rimpatriare li rimpatriamo, gli altri ce li teniamo. Il calcolo che era stato fatto da IOM era che nel momento di punta, per ogni persona sentita dalle persone, dalle autorità competenti, dico che in realtà non è che siano dei cerberi, erano di 12 secondi. Ora, pensate voi, da dove vieni? Siria, va bene. Da dove vieni tu? Tunisia, no, sei economico. Cioè, è una cosa che non rispetta nessuna regola di diritto internazionale, di diritto dell'Unione Europea. Cioè, 12 secondi. Questo è l'errore dell'Unione Europea. Aver voluto imporre un modello, ma perché è chiaro il modello è quello tedesco. Se voi andate a fare la comparazione col modello hub e hotspot europeo, col modello tedesco è esattamente questo modello. Qual è la differenza? Che intanto loro lo fanno in Germania, noi siamo italiani, primo, e non sempre le cose vanno. Secondo, che noi abbiamo degli obblighi ulteriori, noi abbiamo la gestione della prima accoglienza, che in Germania non c'è. Perché? Perché non sono frontiere esterne. Cioè il numero di persone che arrivano e non sono state identificate, che arrivano all'improvviso, è un numero, esiste, ma è un numero molto basso. Mentre noi abbiamo il controllo della frontiera esterna, il soccorso in mare, che è diverso dal soccorso in terra, e la prima accoglienza, che va prima ancora dell'identificazione. Cioè arrivi a terra e vedo se hai bisogno di acqua, bisogno di cibo, bisogno dell'ospedale. Io voglio chiedere asilo, sì, questo è il secondo passaggio, perché se la persona mi muore, come quella persona che è morta l'altro giorno per fame, non mi chiede asilo, però muore,
e non va bene. Allora, è chiaro che lì c'è stato l'errore. Io sono convinto del fatto che l'idea dell'accoglienza di tutti i territori in piccoli gruppi sia la cosa migliore. Sta funzionando un po', non sta funzionando anche, perché se voi pensate si è basata sulla solidarietà volontaria, tanto che in Italia alcuni comuni dicevano noi non vogliamo persone, ma non comuni di 50, 100 che avevano 12 persone, quindi il 10% è un timore di gestirlo. Se vi ricordate, Padova rifiutava, tanto che il prefetto ha imposto al comune l'accoglienza di 300 persone messi in una vecchia caserma. Allora, secondo passaggio, se noi andiamo all'obbligo, è chiaro che noi ci troviamo in una situazione per cui poi è più difficile che queste persone siano trattate in modo dignitoso, però a monte c'è la volontà di non cooperare per ragioni politiche. E questo è, ragazzi, noi ne siamo consapevoli, perché dicevo prima che è sempre un'implicazione politica, perché su questo tema si vincono e si perdono le elezioni, non in Italia nel 2018, perché non è questa la ragione, per cui qualcuno ha vinto, qualcuno ha perso, ma anche su questo, prima mi chiedevi, ma perché c'è stata la reazione delle persone di fronte a una situazione tale da percepire un'invasione? Perché? Perché da un lato si ha paura ed è facile fomentare la paura, dall'altro c'è una speculazione a fini politici ed elettorali, opinabile, criticabile, ma c'è stata, e dall'altro c'è purtroppo una questione dei media, ma non nel senso di dire alcune cose non le dicono, altre le dicono. Personalmente condivido con voi il mio pensiero. C'è un errore di impostazione verso questo problema. Allora, non c'è nessuna invasione, basta andare a vedersi dei dati. Ok, siamo una popolazione di 60 milioni di abitanti. L'Unione Europea ha 500 milioni di abitanti. Dal 2013 a oggi sono arrivati 3 milioni e mezzo di persone. È un'invasione? Se qualcuno dice di sì, secondo me non ha idea di che cosa sia un'invasione. In Libano c'è il 25% della popolazione che non è libanese e che è siriana. Perché se contiamo anche i palestinesi, sale il livello. Allora, 1 su 4, ragazzi, 1 su 4 vuol dire che la quarta persona di noi 3 sarebbe non italiana e che scappa da una situazione di disagio. Quella è un'invasione. La Turchia era una situazione di difficoltà, la Turchia ha molti milioni di abitanti di più, ma pensate alla Giordania, 8 milioni, 1 milione e mezzo di persone dalla Siria. E la Tunisia, 1 milione e mezzo di persone dalla Libia su 7 milioni? Di realtà povera, tra le altre cose, non ricca. Quindi il problema, è una questione di definizione e mediatica. Secondo, cioè dell'uso dei media. Secondo, l'approccio speculare. Non c'è un'invasione, i migranti non sono e non vanno, sono persone, le persone che arrivano non sono criminali, non vanno trattate da criminali. Altra faccia della medaglia, smettiamo di trattarli da poverini, perché non sono io a dire a una persona che arriva qua che cosa deve mangiare, ok? Non sono io che devo dire alle persone che arrivano qua quello che a loro fa bene. Basta, sto approccio, stop. Allora, per chiudere anche questa prima parte dell'intervista, quindi io vorrei giocarmi le migliori carte adesso, perché dopo l'aperitivo in Friuli ho timore. No, ma quelle sono le carte migliori da giocarsi, quelle dopo l'aperitivo. No, quindi diciamo il messaggio è: non strumentalizziamo, non banalizziamo neanche il discorso, non banalizziamo ovviamente, e cerchiamo di essere più accurati possibili nel far recepire il messaggio far recepire i contorni della situazione alla collettività, alla popolazione. Certo. E quindi la domanda con cui voglio chiudere questa prima parte è: quale può essere secondo te il ruolo dell'accademia, quindi dell'università, nel contribuire in senso positivo a questa limitazione appunto della banalizzazione della riflessione e dell'informazione, non, al di là delle aule universitarie? Beh, al di là delle aule c'è una bella discussione in atto sul ruolo dell'università. Io credo che il ruolo dell'università sia fondamentale, come in altri ambiti della nostra vita, ma su questo in modo particolare, da un lato nella formazione
dall'altro della informazione verso fuori. Però il ruolo dell'università non è di essere attivisti, perché il ruolo degli attivisti è dell'ONG, che non premessa. Io sono una persona, giusto per farvi capire la mia posizione, ma il mio vissuto. Io ho fatto 20 anni di volontariato con i ragazzi disabili, in ambulanza. Sono il primo a spingere le persone a fare volontariato, ogni forma di volontariato. Però in questo momento l'università ha anche un ruolo fondamentale, che è quello di essere libera, e che è sempre il ruolo che dovrebbe spettare l'università, e di avere posizioni che si distinguono e dell'essere credibile. L'essere credibile significa a volte fare l'arbitro, ma fare l'arbitro non vuol dire io chiudo gli occhi, vuol dire non essere attivisti per certi versi, però nemmeno rinunciare al ruolo di denuncia. Allora, vi faccio l'esempio. Io sono il primo a contestare il decreto Minniti o gli accordi conclusi dal ministro Minniti con la Libia, col Sudan. Perché? Perché io, l'accademia, l'università, chi conosce, chi studia questi argomenti, ha gli strumenti per sottolineare le violazioni potenziali dei diritti delle persone che possono essere causate da questo tipo di accordi. Però la mia posizione del poterlo fare è che contemporaneamente non considero male tutto quello che ha fatto Minniti, ad esempio. Quando si parla dell'identificazione con le impronte digitali, ad esempio, io sono sicuro di avere una posizione completamente diversa da amici e colleghi dell'ASGI, ad esempio, l'Associazione Studi Giuridici sull'Immigrazione, che dicono che non è accettabile che ci sia l'identificazione, eccetera, eccetera, eccetera. L'identificazione vuol dire poter garantire diritti a una persona, perché la persona esiste. Voi direte, sì, ma in questo modo così è costretta a rimanere in Italia. Benissimo, stop. Dire, sì, noi dobbiamo anche cooperare nel gestire o suggerire nel gestire un fenomeno che non è semplice gestire. Sono il primo a sostenere che la persona dovrebbe seguire le proprie aspirazioni, però è anche vero che la persona che scappa da realtà drammatiche, l'importante è che arrivi in un luogo dove i diritti gli vengano riconosciuti e delle possibilità gli vengano date. Se questo passa anche attraverso l'identificarlo, perché significa riconoscere l'esistenza della persona, cioè non avere un fantasma, ma una persona in carne ed ossa, il passaggio successivo sarà sviluppare con le associazioni la formazione, sviluppare con le associazioni l'assistenza, l'aiuto, ma vorrà anche dire fare in modo che le persone non cadano vittime di organizzazioni criminali, soprattutto i minori. È vero che questo preclude alle persone di potersi muovere, allora bisogna poi spingere per, come vi dicevo prima, creiamo un sistema meno farraginoso, più funzionale. Vi dico anche la mia personale posizione. La mia personale posizione sarebbe quello di piantarla, di creare legislazioni farraginose e che non consentono alle persone di arrivare facilmente in Italia o in Europa, perché questo crea l'irregolarità, ma di semplificare. C'è una metafora bellissima di un demografo che si chiama Maurizio Barbagli, che a un certo momento dice, attenzione, è come la metafora del cancello, se in un parco il cancello è aperto entrano tutti, escono tutti, più lo chiudo, più le persone oneste stanno fuori, perché molti di noi nel momento in cui il cancello è semichiuso, dicono no, ma è chiuso, io non posso entrare, non mi metto a scavalcarlo. Allora, io non devo creare la difficoltà alle persone, devo creare la facilità alle persone. E io non sono un demografo, sono un giurista, quindi non so se quello che sto per dire è una fesseria terribile. Però, visto che il sistema finora non ha funzionato perché non ha funzionato, vogliamo prendere in considerazione l'ipotesi opposta? Vogliamo provare? Perché se io rendo più semplice arrivare, secondo me domani qualcuno dirà, oh, ho questa opportunità, la prendo in considerazione.
qualcuno dirà io ho questa opportunità, vado. Ma se io creo la difficoltà e se ogni giorno lancio il messaggio che domani sarà più difficile arrivare, allora chi vuole venire oggi viene oggi, ma chi vuole venire domani viene oggi perché teme domani di non poter venire. E questa è la base. Se poi voi mi chiedete, ma avete fatto degli studi su questo? No. Ma però questa è un'idea. Poi le faremo. Faremo. No? Dopo l'aperitivo. Adesso invece ci accomodiamo tutti fuori dalla sala per l'aperitivo. Allora, mentre aspettiamo, eccolo qua il professor Boraccetti, intanto vi do qualche indicazione di servizio, vi ricordiamo che, scusami Laura, l'11 maggio, giusto? L'11 maggio al mattino, sempre in linea con i temi che stiamo affrontando questa sera, a Vicino a Lontano, ci sarà la presentazione di un docufilm, Un unico destino, con la partecipazione di Fabrizio Gatti, è un'iniziativa che è patrocinata dal nostro Dipartimento di Scienze Giuridiche, quindi siete invitati a partecipare. Allora, iniziamo subito con l'atto interrogatorio, cioè con le domande degli studenti. Iniziamo con loro. Il primo è Adomaco De Grafto, uno studente della Triennale, diritto per le imprese e le istituzioni. Buonasera. Allora, la mia domanda deriva proprio da una sua affermazione che ha fatto prima, ovvero bisogna aiutare queste persone a non essere praticamente vittime dei criminali. Allora, la mia domanda è, si può aiutare queste persone tramite informazione? In quanto maggior parte delle volte queste persone apprendono questo viaggio non sapendo anche cosa vanno incontro e quindi di solito sono disinformati e spesso anche, diciamo, deriva anche da un'educazione, diciamo, non l'educazione che abbiamo noi adesso. Questa è la mia domanda, grazie. Devo dire che se guardassimo all'informazione, se noi guardiamo i paesi di origine di molte delle persone che sono scappate o che sono partite, meglio, perché non tutte sono scappate, c'è un grande investimento. Se voi guardate in Niger, in Nigeria, in altri paesi, l'Unione Europea sta facendo grande informazione anche proprio banale di cartellonistica nelle strade, di informazione diretta alle persone di quello che può essere il rischio. La questione è che credo che non possa essere sufficiente questo, per la semplice ragione che quello che viene risposto in questi paesi a chi dice attenzione che è pericoloso, è rischioso, e poi c'è un aumento di insofferenza e poi il lavoro non è tutto questo Eldorado, e secondo me si ripete quello che si diceva una volta a chi di italiano andava fuori dicendo sì vabbè, ma tu lo dici perché tu sei già là, no? E quindi lascia anche a me il diritto di provare, oppure tu mi dici così perché non vuoi condividere. Sono le due. Io capisco che anche quando l'alternativa è avere una vita di miseria e di scappare, cioè quello che noi tutti presenti in questa sala probabilmente condividiamo quello che sto per dire, ma insomma, se una persona è disposta ad attraversare il Mediterraneo di notte in barca d'inverno, ma di cosa può aver paura? Ma di che cosa stiamo parlando, scusate? Cioè noi abbiamo timore di attraversare una città poco illuminata di notte perché chissà che cosa succede. Ci sono persone che sono disposte ad attraversare il Mediterraneo, e il Mediterraneo è l'ultimo passaggio, perché prima hanno attraversato Niger, Libia, Tunisia, deserti, hanno fatto viaggi di anni. Certo, l'informazione è importante, però non è sufficiente, e a mio modo di vedere la questione dell'informazione potrebbe essere utile
se bilanciata dalla possibilità di arrivare in modo regolare, in modo più semplice, cioè l'offrire un'alternativa che sia diretta o mediata, perché una delle vie mediate potrebbe benissimo essere quello di creare la formazione in alcuni paesi dove c'è carenza di informazione, di educazione, perché quello può essere il sistema perché poi ci sia l'aggancio, però non può essere solo quello, perché comunque ci sarà qualcuno, cioè noi non possiamo irregimentare tutto dentro un percorso, possiamo creare più opportunità, e questo si deve fare, ma dobbiamo essere consapevoli che ci sono persone che un giorno hanno deciso di partire per vedere come potrebbe essere di là. E se considerate che dal 2008-2011 con la crisi economica in Italia ci sono state delle persone che dall'Italia dalla sera alla mattina partivano e andavano in Belgio, ma non nel 1950, nel 2009, 2010, 2011, e partendo dall'Italia, dicendo mi dicono che a Bruxelles si trova lavoro, andiamo là, e arrivavano dove? In un posto, in una parrocchia, dicendo ma io sono disposto a trovare lavoro, a fare qualunque cosa, non parlo la lingua, al limite lavoro in nero. Dall'Italia al Belgio, non stiamo parlando dalla Bielorussia, voglio dire, e dall'Italia al Belgio le dimensioni, la differenza non c'è fondamentalmente. Immagino quello che possa essere dove la differenza è ampia. Bisogna essere consapevoli di un'altra cosa, che se anche li aiutassimo a casa loro, non è che siccome li aiutiamo a casa loro dall'oggi a domani non viene più nessuno, perché è stato provato che in realtà la prima fase porta a un aumento delle persone che vanno via, perché c'è un aumento di persone formate, ma minori opportunità in proporzione. Quindi dobbiamo essere anche consapevoli di questo. Qual è il problema nostro? Che noi gestiamo come se fosse un'invasione, come se fosse un assalto. Noi gestiamo questa cosa e pensiamo all'immigrazione come se fossimo dentro un fortino con gli indiani che ci assalgono, gli indiani d'America, che ci assalgono. No, nessuno ci sta salendo. Cioè, è un fenomeno naturale. Andatevi a leggere il libro di Cardini sulla via della seta. Andatevelo a leggere, che non c'entra niente, direte voi, con l'immigrazione. Non è vero, ci sono dei passaggi molto interessanti. La via della seta ha favorito l'immigrazione, perché si creavano scambi tra comunità che prima non erano in contatto, progressivamente c'era un flusso migratorio. È la stessa cosa. La stessa identica cosa. Quindi vuol dire semplicemente che noi dobbiamo essere consapevoli, e qua torno a rispondere alla domanda fatta prima da Francesco. Noi, parlando del tema migrazione, non possiamo pensare di affrontare una questione che sarà dei prossimi 5 anni, ma una questione dei prossimi 35-40 anni. Questa è una cosa molto stimolante, perché vuol dire ragionare del futuro, no? Però dobbiamo essere consapevoli che allora dovremmo pensare come vorremmo la nostra terra tra 30 anni, quindi nel 2050, come pensiamo che possa essere, e vuol dire anche non continuare, come dicevo prima, a spiegare agli altri, ma coinvolgere gli altri, perché è vera una cosa, non possiamo pensare che l'unico punto di riferimento per queste persone sia l'Unione Europea o sia l'Europa, perché non va bene. Perché non va bene, punto di domanda? Per la semplice ragione che non va bene che queste persone lascino sistematicamente casa loro, perché se no ci sarà un posto che non migliorerà mai. Tutta questa terra dove noi ci troviamo, tutto il cosiddetto mitico nord-est, la locomotiva d'Europa, e noi ce lo ricordiamo non perché l'abbiamo vissuto, ma l'abbiamo sentito raccontare come era nel 1950. Cioè, l'ultima persona che è stata presa in Svizzera a cercare di attraversare i confini irregolarmente, l'ultimo italiano, è stato preso nel 1974 o 78. Io sono del 71, avevo 3 o 7 anni. Nel 78 c'era il mondiale in Argentina, l'Italia batte l'Argentina 1-0. Il mondiale giocato in Argentina con la dittatura argentina, no?
in 40 anni questa terra, che era una terra di povertà, non è più una terra di povertà. Allora dobbiamo creare lo stesso meccanismo virtuoso, però vuol dire anche responsabilizzare chi era lì e chi è lì, chi amministra questi paesi, perché non possiamo responsabilizzare anche chi viene da questi paesi. Certo, non bisogna nemmeno mitizzare il ruolo della diaspora, no? Perché se lì, se in un paese c'è un paese corrotto, perché uno che è arrivato qua e vive bene deve dare soldi ad un paese corrotto, scusatemi. Però si devono creare le condizioni di coinvolgere tutti. Però, certo, ritornare alla domanda, l'informazione è fondamentale, ma non può essere l'unica cosa, perché sennò il messaggio è state lì e noi costruiamo il muro. Dopo spiegate agli ungheresi che in Mediterraneo un muro è difficile da costruire, però. Allora, io chiamerei Kais, afghano, con protezione sussidiaria. Buonasera, mi chiamo Kais, vengo dall'Afghanistan, sono in Italia da 2 anni. Se possibile vorrei fare 2 domande. Sì, prego. 1. In questo momento in Italia sono in corso le deportazioni interne da uno Stato all'altro, attivato a seguito della procedura Dublino, e rimpatri nel paese di origine, per esempio verso l'Afghanistan. I rimpatri vengono effettuati dicendo che esistono le safe zone, che questi paesi possono essere considerati sicuri, ma nel caso per esempio che questi paesi possono essere considerati sicuri, ma nel caso per esempio dell'Afghanistan, dal momento che le ambasciate di molti paesi europei presenti a Kabul sono state chiuse per gli alti rischi legati agli attentati, come può l'Europa definire sicuro la città di Kabul? Qual è la procedura legale che dichiara una zona come sicura? La seconda domanda. Un titolare di protezione internazionale alla scadenza del permesso di soggiorno può chiedere la carta di soggiorno oppure a tempo lungo, a che condizione? Grazie. Ok, secondo me, se io provo ad andare in Afghanistan, nemmeno in 50 anni riesco a parlare una delle lingue che vengono parlate nel modo in cui tu parli italiano in dopo 2 anni. Comunque, questo mi fa pensare una cosa, che una delle cose che noi, secondo me c'è una componente di invidia della popolazione stanziale verso chi migra, la conoscenza linguistica, perché come mi è stato detto più volte, il migrante parla un sacco di lingue perché segue il lavoro, segue dove deve andare, e la prima cosa che deve fare è imparare la lingua del posto. E forse questo potrebbe già essere un bel gioco per cominciare a imparare altre lingue e conoscere altri posti. Venendo alle domande, che sono domande, voglio dire, così, che possiamo fare colazione assieme domattina, quando io avrò finito di rispondere a queste domande. Brevissimamente, partendo dalla seconda, sì, in realtà chi è titolare di protezione internazionale non c'è nessun ostacolo del passare dalla protezione internazionale alla carta di soggiorno, il problema è che si esce dal meccanismo di protezione internazionale, quindi si creano degli obblighi diversi rispetto alla persona. La persona che è titolare di protezione internazionale gode di alcuni diritti pari a chi è in posizione regolare, ad esempio può lavorare, però è anche vero che finché ha la protezione internazionale nessuno lo può mandare via o nessuno dovrebbe mandarlo via. Protezione internazionale, poi bisogna sempre distinguere che chi ha la protezione sussidiaria è in una forma di protezione temporanea, mentre chi ha lo status di rifugiato è una forma di protezione permanente, diciamo, teoricamente permanente. Però le condizioni quali sono? Le condizioni è la scelta di avere la possibilità di rimanere sul territorio in modo permanente e dopo un determinato periodo di tempo, e possano esserci dei rinnovi cosiddetti periodici limitati. Parlo della legge italiana in brevissimi cenni.
Il problema più grosso qual è? È quello del fatto che si rinuncia alla protezione. E questo significa che in una situazione, penso ad esempio alla perdita del lavoro, perdere il lavoro per chi non ha protezione significa correre il rischio di finire in posizione irregolare. La persona che ha protezione internazionale perde il lavoro ed è senza lavoro, però la protezione internazionale non è messa in discussione, non dovrebbe essere messa in discussione dal fatto di perdere il lavoro. Sull'Afghanistan, è come, usando la metafora calcistica, è come tirare un rigore a porta vuota, diciamo noi italiani. Cioè è lapalissiano che l'Afghanistan non è una terra sicura in questo momento, purtroppo. Non è che ci sia da dire che bello, l'Afghanistan non è una zona, un terreno, uno stato sicuro. Magari fosse uno stato sicuro, significherebbe che le condizioni di vita in Afghanistan sono accettabili. È vero che però a un certo momento si è deciso che l'Afghanistan e quindi i cittadini afghani potevano essere rimpatriati. Chi l'ha fatto? La civile Svezia e la civile Germania. Poi ci sono stati 40 cittadini afghani che sono stati fortunati, e mi perdonerete il cinismo, sono stati fortunati perché nel momento in cui stavano andando in aeroporto è scoppiata la bomba a Kabul e quindi immediatamente hanno bloccato l'operazione di rimpatrio e li ha rimandati a casa. Ora, arrivare a pensare di essere fortunati perché c'è una bomba che salta nella città principale del proprio Stato e ammazza 50 persone, ecco, però questo fa capire che a volte la valutazione della sicurezza di un paese è fatta sulla base della nostra convenienza. Dico nostra non perché lo condivido, ma nostra perché dico mondo occidentale, Unione Europea. E ci sono due sistemi. Allora, non esiste a livello europeo finora una norma cogente che individui gli stati sicuri. C'è un progetto che servirebbe a fare in modo a consentire agli stati europei di individuare degli stati extraeuropei sicuri dove poter rimandare le persone perché non li si vogliono considerare. Cioè, ad esempio, io arrivo in Serbia, dalla Serbia passo all'Ungheria, l'Ungheria secondo il regolamento dice, secondo il regolamento europeo la Serbia è stato sicuro, quindi questi te li riprendi tu, cara Serbia. Opinabile per due cose. Da un punto di vista contenutistico sarebbe quasi ingenuo e farebbe sorridere, no? Il fatto che l'Unione Europea decide che qualcosa è uno stato sicuro al di là, in una norma cogente che non sarebbe uno strumento che si adatterebbe all'evoluzione di una situazione. Secondo, potrebbe essere messo tranquillamente in discussione, come è stato messo in discussione il fatto che per la Svezia, la Germania e l'Afghanistan fosse sicuro, che per l'Italia e il Sudan fosse sicuro. Come avviene finora, in realtà si fanno, diciamo che ci sono delle valutazioni di informazioni che vengono dall'UNHCR, l'Agenzia delle Nazioni Unite per i Rifugiati, da determinate associazioni non governative che operano sul terreno, danno le informazioni sullo stato della sicurezza sul terreno, dalle informazioni che vengono acquisite dalle ambasciate, che poi progressivamente finiscono in alcuni report delle autorità degli Stati membri che individuano quali Stati possono essere sicuri. Però attenzione che uno Stato può essere anche parzialmente sicuro, ad esempio la Nigeria o il Mali non sono tutti insicuri. La Nigeria, la zona dove c'è Boko Haram, non è una zona sicura, però l'altra parte della Nigeria potrebbe benissimo essere una zona sicura. Quindi scatterebbe una questione, cioè il cittadino nigeriano che è scappato da Boko Haram ed è qua. È vero che scappa da una situazione di insicurezza, però è anche vero che il principio sarebbe che la gestione della persona avviene nel posto più prossimo, più vicino al suo luogo d'origine. Però voi capite che questo si scontra a volte con delle realtà che vanno al di là del mero dato burocratico. Ho risposto. Idris, chiedo scusa, afghano con status di rifugiato, giusto? Grazie. Buonasera a tutti, sono Idris, ho 28 anni e vengo dall'Afghanistan e sono in Italia quasi da 2 anni. Ho il permesso di soggiorno per asilo politico e un documento di viaggio per rifugiati. Vorrei chiedere alcune cose. In Italia un rifugiato politico che termina i programmi di accoglienza può rimanere per strada senza fissa dimora
senza lavoro e senza la possibilità di provvedere ai propri bisogni o di accedere ai servizi sociali. Un rifugiato politico è una persona che non può tornare nel proprio paese e che deve fare progetti a lungo termine nel paese che lo accoglie. Dal momento che io voglio costruire il mio futuro qui in Italia, mi chiedo cosa mi permette di fare lo Stato italiano. Posso aspirare ad avere la cittadinanza italiana? Posso ottenere una residenza che mi permetta di ottenere un contratto di lavoro? Questa è la domanda che fai, Iris, è esattamente la dimostrazione della differenza tra teoria e pratica. Ok? Allora, sempre partendo dalla fine, sì, certo che una persona che sta qui in Italia per un periodo di tempo e poi integra i requisiti richiesti per avere la cittadinanza italiana, certo che può chiedere la cittadinanza italiana, ci mancherebbe. E una persona con lo status di rifugiato dovrebbe già essere nella condizione di poter trovare un lavoro. La realtà è una realtà diversa. È chiaro che le persone che arrivano qui perché scappano al di là del dato linguistico è più difficile per loro riuscire a trovare un lavoro. Io non vi dico che dove sono nato perché sennò, però sono cresciuto a Padova e vivo da più di 10 anni a Forlì. Se io che sono italiano per Forlì sono un forestiero e rimango forestiero, immaginiamo per una persona che viene da un altro mondo, da un'altra parte del mondo, che parla un'altra lingua. Va bene, noi abbiamo sempre questa idea che uno arriva, vabbè, intanto pulite i parchi che così fate dimostrazione che volete integrarvi. Cittadini a Forlì, ragazzi, quando è venuta la neve non c'era uno che fosse italiano che si metteva a pulire la parte antistante del marciapiede, però si chiedeva a chi veniva da fuori di fare una cosa del genere. Quindi c'è una difficoltà ed è chiaro che se una persona è formata in una certa maniera e ha avuto la fortuna del proprio paese di provenienza di studiare o di apprendere un lavoro, o ha una manualità, ad esempio, una capacità propria, sarà più facile trovare lavoro di un altro. Se io dovessi fare meccanico sarei alla fame, la mia manualità è pari a 0. Però la differenza è anche che noi non possiamo considerare le persone solo nella prima parte del percorso di accoglienza, che è quello che Idris diceva prima. È vero, il nostro sistema è eccezionale dal punto di vista dell'accoglienza e dell'emergenza, ammirevole per certe cose, però quando la persona è nel circuito del cosiddetto SPRAR, oppure in ogni caso la persona entra in qualche modo nella formazione fino alla risposta della commissione territoriale per lo status di protezione o di rifugiato, non c'è problema, la persona ha vitto, alloggio e magari gli si insegna anche un lavoro. Dopodiché, quando la persona ha ottenuto lo status di rifugiato, gli si mette fretta dicendo: amico mio, se entro una settimana liberi sto posto perché adesso ci arriva altra gente, non sono coperte dallo Stato per le tue spese, quindi vai e trovati un posto e trovati un lavoro. Ma come? Cioè, noi non creiamo il ponte, non creiamo la seconda fase. E c'è una comunità afghana famosa a Roma che ha vissuto sotto i ponti, ma letteralmente sotto i ponti, che quando c'è stata un periodo di piena come adesso a Roma sono andati, la prima cosa che hanno fatto l'associazione di volontariato, normali cittadine e le forze di polizia hanno controllato ogni ponte lungo il Tevere perché temevano che la gente rimanesse sotto acqua. Questo non è accettabile, questo non è accettabile ed è qui che noi manchiamo, a mio modo di vedere. Uno dice sì, ma prima gli italiani che cosa? Cioè, di nuovo torniamo su sta cosa, facciamo la lotta tra poveri, quando un sistema ben organizzato in realtà potrebbe aiutare tutti. Tra le altre cose, le persone che arrivano non tutte hanno le stesse capacità. Chi ha migliori capacità con la lingua, con la testa, potrebbe benissimo aiutare a spiegare agli altri la situazione in cui si trova, perché io penso che se una persona che arriva dall'Afghanistan arriva a Udine da sola, trova qualcuno che gli parla la sua lingua dicendo io vengo dalla stessa terra, guarda, insomma è un meccanismo più semplice, no? Di comunicazione. Del resto, quando noi andiamo all'estero, è vero che tendenzialmente la prima cosa che diciamo è no, ma gli italiani io non ci voglio stare assieme, però dopo un po', ragazzi, anche parlare la propria lingua ogni tanto fa bene, quindi noi cerchiamo di avere un contatto, un qualcuno che ci aiuti, con chi magari noi italiani
siamo più verso il legame con i mediterranei, ecco, però il concetto è lo stesso. Una sola cosa, quello che chiedeva prima Kais sul termine. In inglese il termine deportation, ma in italiano deportazione significa tutt'altra cosa, completamente un'altra cosa. Allora, quella che in inglese, e anche in inglese non è corretto, cioè quella che in inglese si chiama relocation, che in italiano è ricollocamento, è questo sistema tale per cui la persona arriva in Italia, ma poi potrebbe essere presa in carico da un altro Stato. È questa una violazione dei diritti della persona? No, perché noi consideriamo non l'Italia da singola, ma l'Unione Europea come un unicum. La deportazione che cos'è? Quello che avveniva nella Seconda Guerra Mondiale, ad esempio da parte dei nazisti verso gli ebrei. Cioè arrestare le persone, metterle su un treno e mandarle privando loro dei diritti. Attenzione, perché io scherzo con i miei studenti, questo è chiaro, anche il termine inglese deportation io non lo, tendenzialmente io preferirei usare relocation o return per i rimpatri, perché deportazioni per noi ci rimanda a una realtà che è completamente diversa ed è terribile, che pur se le persone che arrivano qua hanno vissuto realtà terribili, quella è stata ancora più terribile, se mi posso permettere. E è quello che noi diciamo normalmente, io dico ai miei studenti, sono falsi amici, cioè l'assonanza linguistica che in realtà non è, però insomma era... Ok, corriamo un pochino, alcune cose Sì. sono già state toccate, quindi ne saltiamo alcune. Io chiamerei Mattia Mirolo, membro dell'ELSA. Buonasera, a noi di ELSA interessa molto il tema delle fake news per l'imminente festival che vorremmo organizzare, che stiamo organizzando, e allora vorrei chiedere qual è l'errore più frequente che lei nota quando i mass media parlano del tema che adesso noi stiamo circoscrivendo. Ma brevissimamente c'è una questione numerica e quindi è il dato continuare ossessivamente a dire che c'è un'invasione quando numericamente non esiste nessuna invasione. Questa ossessione di far pensare alle persone di essere in stato d'assedio, questa realtà cristiana sotto assedio dei barbari musulmani, quando in realtà se anche il 10% della popolazione fosse musulmana, come dicevamo ieri in un seminario in università a Bologna, il problema è che l'85% non è cristiano e non è nemmeno cristiano cattolico, secondo quelli che dovrebbero essere i dettami della religione cristiana, ma lasciamo stare. La prima cosa quindi è un dato, la prima cosa che si può fare è contrapporre nella narrativa il dato. I dati sono pubblici, basta trovarli e rivederli, ma cercare anche di interpretarli con un certo criterio, no? Quando a volte qualche politico, penso a Salvini o ad altri, dicono no, ma solo il 20% delle persone ha ottenuto lo status di rifugiato. Sì, è vero, però a quel 20 va aggiunto un altro 40, 35-40 che ottiene la protezione sussidiaria. Quindi vuol dire che non è vero che l'80% è irregolare, ad esempio. Seconda cosa, le persone che arrivano e richiedono protezione sono sempre regolari, non sono mai irregolari. Quindi è una questione terminologica. Quello che a me è capitato l'altro anno di fare con l'Ordine dei giornalisti di Vicenza è di far notare loro che loro usano come sinonimi il termine migrante, rifugiato, traffico e tratta di persone, la stessa cosa, sono mondi diversi. E poi ricordiamoci una cosa a noi giuristi o aspiranti giuristi o giuristi in erba, i profughi giuridicamente non esistono. Non esiste il termine profugo nel linguaggio giuridico che si occupa di immigrazione. Possiamo discuterlo. Rifugiati, richiedenti protezione, protezione sussidiaria, in alcuni casi umanitaria, migrante economico, quello che volete, ma il termine profugo dal punto di vista del giurista non esiste. Ma non perché si voglia negare la persona, perché il giurista si deve fondare su delle categorie che esistono dal punto di vista del diritto, che sia dell'Unione Europea internazionale o interno, e vuol dire che se noi seguiamo le definizioni garantiamo dei diritti, ma se noi usciamo da quelle definizioni qualcuno rimane escluso. Ricordiamoci, sulla tratta questa è una cosa particolarmente importante. E quindi imparare ad usare la terminologia corretta, ad esempio. Quindi da un lato la terminologia corretta, farlo presente, secondo me Elsa, ad esempio, voi avete avuto un'eccellente idea di organizzare questa cosa sulle fake news, perché sembra sempre qualcosa all'acqua di rose, è una cosa fondamentale che crea
al di là dei voti alle elezioni, crea tensione in una comunità. Se io ossessivamente a una comunità impaurita dico che è sotto assedio, prima o poi qualcuno spara, cosa è successo anche da noi. E bisogna rendersi conto di questa cosa. E dal punto di vista di studenti giuristi, ancora di più, cercando di capire il fenomeno e cercando di essere precisi terminologicamente. Quindi se qualcuno di voi fa una tesi in materia di immigrazione, che non usi il termine profugo, insomma. Paola Marinosci, nostra tutor. Buonasera. Abbiamo parlato di gente che parte, gente che scappa. Io mi chiedo, lei non trova, mi perdoni il termine, quasi simpatico che molti volontari vengano condannati per favoreggiamento dell'immigrazione clandestina a 4 mesi di reclusione con condizionale per aiutare a sopravvivere gente che fugge molte volte, bambini soprattutto, e dall'altra parte vediamo sullo sfondo fenomeni come lo smuggling o il trafficking di persone, che poi vorrei anche sapere in cosa consiste particolarmente lo smuggling, perché pare siano delle risorse della criminalità organizzata che funzionino come agenzie. Io ti assicuro il trasporto, poi quello che succede. Certo. Quindi vorrei sapere, diciamo, come funziona tutto ciò. Grazie. Oggi si parte sempre dalla seconda domanda. Smuggling e trafficking, attenzione ai falsi amici. Smuggling e trafficking sono 2 parole in inglese. Smuggling in italiano si traduce con traffico e trafficking con tratta. Quindi occhio ai falsi amici. Ma attenzione, smugglers sono i trafficanti, ma i traffickers non sono i trattanti, perché non c'è questa parola, mentre anche quelli sono trafficanti. E se voi andate a studiare l'evoluzione, in realtà noi sulla parola trafficking avremo la tratta e i trafficanti di persone. Una volta con lo smuggling, quindi col traffico, noi utilizzavamo in Italia diverse espressioni. Negli anni 90, quando c'era il fenomeno della migrazione dall'Albania, usavamo il termine scafisti, perché arrivavano in motoscafo. Però negli anni 70, siccome si passava attraverso le Alpi, c'erano i cosiddetti passeur, un termine francese che mutavamo dalla Francia e dalla Svizzera. Perché? Perché gli italiani andavano di là. Chi erano i passeur? Coloro che facevano passare la persona al di là del confine. E quindi se io devo individuare smuggling e trafficking, la differenza è semplice e chiara. Lo smuggling, primo, si chiama traffico in italiano, richiede l'attraversamento del confine, mentre la tratta non richiede l'attraversamento del confine. Se voi guardate le norme dell'Unione Europea, ad esempio, la direttiva antitratta, che è la 2011-36, che è uno degli atti più avanzati al mondo in materia di tratta di persone, non richiede l'attraversamento della frontiera. Quindi copre anche i casi di tratta interna rispetto all'Unione Europea o rispetto agli Stati. E lo smuggling, cioè il traffico, richiede per verificarsi l'attraversamento della frontiera. E ci sono vittime di tratta, perché la tratta ha per definizione delle vittime, perché la tratta si verifica quando ci sono dei mezzi, degli strumenti, cioè il reclutamento, il fornire un posto reclutamento, trasporto, offerta di alloggio, diciamo, e con l'uso della forza o della violenza psicologica o l'approfittamento delle situazioni di vulnerabilità ai fini dello sfruttamento della persona. Sono 3. Questa è la tratta di persone, quindi ci sono sempre delle vittime di tratta, anzi, se parliamo di vulnerabilità, la direttiva antitratta è l'unica a livello internazionale anche che definisce la vulnerabilità, cioè per la tratta vulnerabilità significa che la persona non ha la propria vita nelle proprie mani, in breve. E il traffico è un fenomeno tipo prendere un autobus per attraversare la frontiera, cioè io sto scappando dalla Siria, arrivo in Grecia, arrivo in Turchia, voglio andare in Grecia, chiedo a qualcuno attraverso il pagamento di denaro di attraversare quella frontiera. Quando io sono arrivato in Grecia, il contratto si è concluso.
Ci sono vittime dei trafficanti dello smuggling non per definizione, ma sicuramente ci possono essere persone che nel caso dello smuggling sono vittime delle violenze da parte dei trafficanti. Cioè, se io vengo picchiato, se io vengo derubato, se io vengo violentato, certo. Però è questa la differenza fondamentale. E quindi questa è la complessità della questione. Sulla questione del reato, lì la questione è anche complessa. Io credo che a volte, e adesso mi perdonerete e vedrete che io ho una posizione non sempre in linea, io credo che a volte sulla pelle delle persone migranti si giochi un pochino a fare attività politica anche da parte di chi sostiene di volerli aiutare. Vi faccio un esempio. Non sto dicendo che tutte le ONG speculano, non sto dicendo questo. Secondo me, non lo dico solo io, ma a mio modo di vedere, in Mediterraneo, senza anche le organizzazioni non governative, quelle che hanno affittato le navi, eccetera, eccetera, sono state salvate delle persone. Se ogni persona salvata è già una gran cosa, sono state salvate migliaia di persone. Questo lo dice la Guardia Costiera, peraltro, lo dico io. Dal punto di vista, però, in alcune situazioni, è chiaro che l'intervento delle navi e delle ONG possono creare dei problemi. Io credo che ci sia anche un gioco di parti che sia accettabile, cioè che, non dico Médecins Sans Frontières, ma ad esempio l'ONG spagnola, coinvolta l'altro giorno nella questione del canale di Sicilia, diciamo, e agiscano anche per contestare il sistema, per mettere in difficoltà il sistema e per evidenziare che il re è nudo e che quindi bisogna adottare un altro sistema. Sicuramente crea un problema, perché se la nave va in prossimità delle acque territoriali e il trafficante porta dalla Libia verso la nave delle persone, il trafficante non uscirà mai dalle acque territoriali libiche e quindi sarà veramente difficile catturarlo. Benissimo, sarà criticabile, potrà essere evidenziato il problema, però io non vedo nessuna diversità da chi cerca di mettere in crisi il sistema. Non sto dicendo che io lo condivido o che non lo condivido, dico che è un comportamento legittimo. Usare il codice penale per bloccare determinati tipi di fenomeni credo che sia un qualcosa che non abbia molto senso, che in alcuni casi, per curiosità scientifica mia, lo dico, ma evidentemente non solo per curiosità scientifica mia, ci siano state delle situazioni di, come si dice, opacità, questo lo sappiamo, è acclarato. Avere una nave in mare costa un sacco di soldi. Da dove vengono i soldi? Però questo non vuol dire essere contro, vuol dire porsi delle questioni. Detto ciò, da qui a utilizzare il codice penale, ecco, ce ne dovrebbe passare. Poi, come sempre si dice in questi casi, piena fiducia nella magistratura. Beh, tu poi non puoi dire diversamente, scusami. Allora, adesso dobbiamo correre, ragazzi, chiedo scusa se non riusciamo a fare tutte le domande, abbiamo 5 minuti proprio prima che ci mandino fuori dalla sala. Prima faccio una premessa, non vogliamo mancare di rispetto a coloro che sono direttamente coinvolti nel fenomeno, ovviamente, della migrazione. Cerchiamo un pochino di alleggerire, è stata una serata abbastanza intensa, con temi molto delicati, per cui... Sì, ma le ragioni del titolo non sono ancora venute fuori. No, le dici dopo. Il tratto principale detto carattere. Veloce. A posto così. In che senso? Dai, sei buono, sei cattivo. No, io credo di essere una persona buona, a volte è un po' come dire... La bontà. Rispondo io per te. Generosità, meglio. La generosità. Perché 3 volte buono, no? Significa mone. Sì, è un po' mone. La qualità che poi il tuo dialetto, la qualità che preferisci in un uomo? No, la lealtà. Ok, in una donna? Il sorriso, la capacità di sdrammatizzare. Ok, nei tuoi amici? Tutto ciò che rientra nel concetto di amicizia. Ok. Il tuo principale difetto?
Non ne hai neanche tu. Non riesco a vedermene, cioè no, proprio non riesco a capire. Certo che sono brava. Credo di essere sufficientemente permaloso, però Ok. sono migliorato tanto negli anni. Sono brava, li invito tutti perfetti a Taius. La tua migliore qualità, il tuo miglior pregio. La curiosità. Il più bel complimento che ti abbiano mai fatto. Se qualcuno mi dice che... Dipende dal contesto. Dinne uno. Dal punto di vista professionale, il più bel complimento che mi può essere fatto è di quando mi viene detto che viene apprezzato qualcosa, insomma, se no il più bel complimento che mi hanno fatto riguarda di nuovo la generosità o l'impegno verso gli altri. Ecco. Ok. E invece la più brutta offesa, la cosa che ti farebbe più male sentirti dire? Dipende quello dai contesti, ma l'essere accusato di disonestà, di non serietà, questa è una cosa che mi manda via di testa. Che cos'è il rugby come sport ovviamente che gli altri sport non hanno? Terzo tempo a Udine di solito è una gran cosa. E cos'è? Diciamo che diminuisce molto l'individualismo, cioè è importante la squadra, dopodiché non è vero che sia così diverso dagli altri. Però, Okay. Il tuo motto? È inutile che sbirci. il tanto mio sei scritta con la motto, mia grafia, questo quindi non potevate, riesci a leggere. dovevate chiedere, io non so qual è il mio motto. Tutti perfetti e senza motto, Taius. No, Iscritti io non ho per detto, caso a giurisprudenza. non ho detto che sono perfetto, per carità. Il mio motto, non so, Ok, ci pensiamo su. dovrei pensarci, però sarebbe legato alla curiosità e alla scoperta degli altri e del mondo. La tua serata ideale? La mia serata ideale, gastronomicamente parlando. Come vuoi? Capito? Beh, Io sono un goloso, quindi qualunque cosa di salato. Una curiosità gastronomica, sì, lo stare insieme, ecco, lo stare insieme, proprio a me piace proprio stare insieme, quindi in qualunque contesto il massimo è stare, chiacchierare, ridere, scherzare, abbiamo capito mangiare perché bene abbiamo assieme. sforato di 30 minuti la tabella del Taius, quindi l'abbiamo capito. Meglio Il paese così. in cui vorresti vivere se non vivessi in Italia? Beh, per te è facile forse. No, la No? Nuova Zelanda mi è piaciuto un sacco e mi incuriosirebbe tanto non so, l'Indonesia o se no qualunque posto nel mondo, ma va bene. Ok. L'Islanda. L'Islanda addirittura? Sì, o il Nepal, le montagne. Le montagne. Però qualunque posto nel mondo va bene. Scrittore preferito? Il scrittore preferito dipende. Due. Uno, io adoro, caro figlio, adoro Cardotto e adoro anche Coloane, che è un grandissimo scrittore latinoamericano di letteratura di viaggio. Ok, chiudiamo con una domanda molto semplice. Come sei stato qui con noi e se tornerai a trovarci qui a Udine? Io torno molto volentieri. Sinceramente. Torno molto Sto volentieri, guardando in camera. tornerò molto volentieri anche se non mi inviterete. Ok. E poi qual è l'altra domanda? Basta, come sei stato qui con noi? Bene. Sono direi. stato benissimo, come sempre a Udine. Noi ti ringraziamo tantissimo, ringraziamo tutti i presenti di essere stati qui con noi fino alla fine, anche se abbiamo sforato. Facciamo un grosso applauso a Marco Boraccetti. Grazie Marco. Adesso ti bacio. Scusate, Marco Boraccetti ci tiene a dire la ragione del titolo. Se lo dici in 2 minuti te lo faccio dire, se no liberiamo questi ragazzi. Vulnerabili, invisibili e dimenticati sono i 3 gruppi di migranti. Non sono tutti migranti, ma sono 3 gruppi di persone. Vulnerabili coloro che scappano, gli invisibili le vittime di tratta, che noi non consideriamo mai, e i dimenticati sono i migranti ambientali, cari giuristi in erba. Perché se uno scappa da Nauru perché l'isola va sotto acqua, non è un migrante economico, ma non rientra sotto la protezione della Convenzione di Ginevra. E quindi chiudo così, come Totò faceva. È finito? Perfetto. Grazie mille ragazzi, vediamo appuntamento al prossimo Taius il 18 aprile alla Casa della Contadinanza. Grazie mille.